Buongiorno e bentrovati, da voi la linea. Parliamo di sicurezza, in particolare nelle località balneari a partire da Lignano dopo la maxi rissa del weekend. Lignano dove oggi apre il commissariato, il sindacato FSP di polizia mette in evidenza come per garantire il pattugliamento del territorio servano più agenti mentre il numero continua a ridursi. La maxi rissa di Lignano Sabbiadoro continua a far discutere, c'è bisogno di sicurezza nelle nostre città, soprattutto in estate. Siamo con Raffaele Padrone, dirigente sindacale dell'FSP Polizia di Stato. Domani c'è il vertice in prefettura Udine, ecco come vi muoverete, come si muovono i controlli anche sulla città balneare. Proprio oggi sarà inaugurato il commissariato di polizia presso la città balneare di Lignano Sabbiadoro. Ci saranno 23 colleghi che faranno parte di questa forza messa in campo, unitamente chiaramente ai colleghi della Polizia Municipale e dell'Arma dei Carabinieri, e quindi una collaborazione stretta proprio per far fronte a questi episodi. È chiaro che 23 uomini saranno dislocati tra le 24 ore e a seconda di come deciderà il questore di Udine e il Comitato della Sicurezza Pubblica di domani, vedremo quante autovetture impiegare e comunque dare una mano in più al controllo del territorio, che è la parte principale di quello che ci interessa. Città sicure, dicevamo, in estate. Sul fronte dell'immigrazione quali sono le forze in campo? Ultimamente abbiamo visto che anche nelle nostre questure è rallentato il numero di persone che arrivano anche da questa guerra e quindi anche dalla vicina Ucraina. Continuano i flussi chiaramente da altri stati, una condizione che è sotto controllo. Per quanto riguarda invece le unità in arrivo nelle altre questure, abbiamo dal 2 luglio l'arrivo di 88 persone in Friuli Venezia Giulia, con 28 assegnate alla questura di Gorizia, 26 a Trieste, 26 a Udine e 10 alla città di Pordenone. Questo sicuramente non è, per quanto riguarda il sindacato e soprattutto il mio sindacato FSP, non è un rinforzo di cui si parlava, perché se pensiamo solo, e questo capita in tutte le province, le città del nostro territorio friulano ma nazionale, solo a Pordenone sono 38 le persone che lasciano il servizio, quindi vedete che i numeri non tornano assolutamente, 10 arrivi, 38 usciti. Ecco, sul fronte della sicurezza, ecco, come si possono impiegare meglio queste risorse, anche per dare risposte ai cittadini? Ma quello che il Dipartimento vuole e quello che i questori sono obbligati a dare è la sicurezza diretta, cioè col pattugliamento delle vie, dei centri e delle zone periferiche. Ripeto, come dicevo prima, esiste da sempre un protocollo d'intesa con le altre forze di polizia, dai colleghi dell'Arma dei Carabinieri alla Guardia di Finanza e soprattutto dalla Polizia Municipale. Quindi il ringraziamento mio particolare va ai sindaci attenti alla sicurezza. E facciamo ora un breve bilancio degli incontri che la delegazione del Friuli Venezia Giulia, guidata dal presidente Fedriga, ha avuto nei giorni scorsi a New York.